di volo e stringetela fermamente intorno alla vita. Per gonfiare il giubbotto tirate con forza la maniglia rossa. C'è un tubicino di gomma per gonfiare e sgonfiare il giubbotto e una luce per attrarre attenzione. Non gonfiate il giubbotto di salvataggio all'interno della cabina poiché potrebbe ostacolare la vostra uscita. Troverete ulteriori informazioni nel cartoncino illustrativo che si trova di fronte o di fianco a voi. Il comandante vi invita a leggerlo attentamente prima del decollo. Prima del decollo assicuratevi che la cintura sia allacciata, il tavolino riposto, il bracciolo abbassato e gli oscuranti dei finestrini siano aperti. Per vostra sicurezza e comfort vi raccomandiamo di tenere le cinture allacciate durante il volo. Nel pannello sopra la vostra testa troverete il pulsante per la chiamata, la luce di cortesia e il regolatore per l'aria. Computer portatili e dispositivi elettronici possono essere utilizzati a bordo solo dopo il decollo, quando il segnale luminoso delle cinture sarà stato spento. I dispositivi elettronici con SIM card possono essere utilizzati selezionando l'opzione d'uso in volo prima del decollo. Tutti i dispositivi elettronici devono essere spenti durante le fasi di decollo e di atterraggio. Vi ricordiamo che su questo aereo è vietato fumare e che i servizi igienici sono dotati di rilevatori di fumo. Signore e signori, vi ringraziamo per la cortese attenzione e vi auguriamo un piacevole volo. Signore e signori, vi ricordiamo che a bordo di questo aeromobile troverete il vostro giubbotto di salvataggio nel pannello sopra la vostra testa. Grazie.
mind that in light pressure vent and a cold vent are situated to the rear one at the front of the cabin. Shortly we will start our bar service, where you can buy hot and cold drinks, snacks, sandwiches and much more. This will be followed from our presentation on gift items. For now we just invite you to sit back, relax and enjoy this flight with us. Signore e signori, invitiamo a rimanere in seduti con il cinturone allacciato fino a quando la musica segnale sembra di poi non verrà spento per la vostra sicurezza.